Benvenuto a Monopoli È il tuo turno Qualcuno possiede già questa proprietà È ora di pagare l'affitto Tiriamo i dadi Casa dolce casa Che ne dici di apportare qualche miglioramento? Giochiamo Devi pagare questo giocatore Agita i dadi e vediamo cosa è in serbo per te il destino Vediamo se la fortuna è dalla tua parte Cosa vuoi scambiare? Questa città non è mai stata tanto bella Chi mi dice che il stile è in questa città? Il commercio è l'anima degli affari Qual è la tua offerta? Questa città non è mai stata tanto bella Se c'è una domanda ci sarà un'offerta Che città non è mai stata tanto bella No, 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 no! Grande! È così che si costruisce un patrimonio Questa parte della città Buona fortuna Non puoi sempre scegliere che cosa ti capiterà È il tuo momento Sta per succedere qualcosa di bello E lo sento Il tuo turno inizia ora A volte bisogna pagare il prezzo Buona fortuna Ti interessa acquistare questa proprietà? Stai puntando in alto Giochiamo Finché sei qui in visita Non sei nei guai Non è il posto più bello da visitare Ma almeno sei al sicuro È il tuo momento Sembra che tu abbia alcune cose su cui riflettere È il tuo turno Devi pagare l'affitto Tiriamo i dati Sei a casa Forse è ora di gestire il tuo portafoglio Non credi? È il tuo momento Dubbio Dubbio Forse dovresti gestire il tuo portafoglio È il tuo turno Gratulazioni Non arrenderti La perseveranza è la chiave del successo Giochiamo Giochiamo È ora di scoprire se sei fortunato o no Agita i dadi E vediamo cosa è in serbo per te il destino Mi piace come hai sistemato questo posto Il tuo turno inizia ora Sicuramente volevi usare i tuoi soldi per qualcos'altro Buona fortuna Queste sì che sono pessime notizie Agita i dadi e vediamo cosa è in serbo per te il destino Come hai fatto? Il tuo turno inizia ora Oh oh Di sicuro sai quello che fai Casa dolce casa Che ne dici di apportare qualche miglioramento? È solo una visita Giochiamo Questo sì che è uno spettacolo Sei a casa Forse è ora di gestire il tuo portafoglio Non credi? È successo qualcosa di brutto Gli investitori scaltri non si arrendono mai È il tuo momento Qualunque cosa accada Non fermarti Agita i dadi e vediamo cosa è in serbo per te il destino Qualcuno possiede già questa proprietà È ora di pagare l'affitto Buona fortuna Questa città non è questa tanto bella Mi piace come hai sistemato questo posto Il tuo turno inizia ora Forse dovresti gestire il tuo portafoglio È il tuo turno A volte bisogna pagare il prezzo Giochiamo Cosa dicono le carte? Facciamo una pausa Facciamo una pausa Benvenuto Tiriamo i dadi Non arrenderti La perseveranza è la chiave del successo Giochiamo Giochiamo Casa dolce casa Che ne dici di apportare qualche miglioramento? È il tuo turno Buona fortuna Buona fortuna Le persone di successo creano la propria fortuna Questa città non è mai stata tanto bella Agita i dadi e vediamo cosa è in serbo per te il destino Spero che tu ti senta fortunato Spero che tu ti senta fortunato Devi pagare questo giocatore È il tuo momento Il tuo turno inizia ora Cosa dicono le carte? Cosa dicono le carte? Giochiamo Questo è un bel tiro Sicuramente volevi usare i tuoi soldi per qualcos'altro Buona fortuna Devi pagare questo giocatore Agita i dadi e vediamo cosa è in serbo per te il destino Calmati Qui non può succederti nulla È il tuo turno Non va bene Non va bene per niente Tiriamo i dati Qualcuno possiede già questa proprietà È ora di pagare l'affitto È il tuo momento Forse dovresti gestire il tuo portafoglio Grazie a tutti Le possenti perce nascono da piccole diande Il tuo turno inizia ora Sei a casa, forse è ora di gestire il tuo portafoglio, non credi? Agita i dadi e vediamo cosa è in serbo per te il destino Forse dovresti gestire il tuo portafoglio Giochiamo Questo è un bel tiro A volte bisogna pagare il prezzo Buona fortuna Adoro quando i soldi mi vengono incontro Oh oh, di sicuro sai quello che fai E' successo qualcosa di brutto Gli investitori scaltri non si arrendono mai E' ora di scoprire se sei fortunato o no Agita i dadi e vediamo cosa è in serbo per te il destino Casa dolce casa Che ne dici di apportare qualche miglioramento? Tiriamo il dadi Buona fortuna Come hai fatto? Sono sicuro che preferisci stare da questa parte delle sbarre Non arrenderti La perseveranza è la chiave del successo Giochiamo E scendette Il tuo turno inizia ora Mi piace come hai sistemato questo posto Doppio Devi pagare l'affitto Buona fortuna Sei a casa Forse è ora di gestire il tuo portafoglio Non credi? Agita i dadi E vediamo cosa è in serbo per te il destino Hai la fortuna dalla tua È successo qualcosa di brutto Gli investitori scaltri non si arrendono mai Devi pagare questo giocatore È il tuo momento È il tuo momento Forse dovresti gestire il tuo portafoglio Forse dovresti gestire il tuo portafoglio Adoro questa parte della città Benvenuto a Monopoli Grande Grande Grazie a tutti Che mi dice di gestire in questa città Questa città è davvero carina Congratulazione Congratulazioni Questa parte della città È il tuo turno Questo sì che è uno spettacolo Siamo al via Siamo al via Bisogna pagare il prezzo È il tuo momento Qualcuno possiede già questa proprietà È ora di pagare l'affitto Tiriamo i dadi Tiriamo i dadi Sta per succedere qualcosa di bello E lo sento La vita della città Sicuramente volevi usare i tuoi soldi per qualcos'altro Benvenuto a Monopoli Il tuo turno inizia ora Casa dolce casa Che ne dici di apportare qualche miglioramento? Forse dovresti gestire il tuo portafoglio Benvenuto a Monopoli Buona fortuna Questa città è la poveria Qualunque cosa accada Non fermarti È il tuo momento È il tuo momento Sei a casa Forse è ora di gestire il tuo portafoglio Non credi? È il tuo turno Le persone di successo creano la propria fortuna Tiriamo i dadi Tiriamo i dadi Giorno di Paga Giorno di Paga Ma è stato tanto Il tuo turno inizia ora Il tuo turno inizia ora Non arrenderti La perseveranza è la chiave del successo Ciao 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 Giochiato. E' solo una visita. Agita i dadi e vediamo cos'è in serbo per te il destino. Congratulazioni! Sicuramente volevi usare i tuoi soldi per qualcos'altro. E' il tuo momento. Devi pagare l'affitto. Tiriamo i dadi. Non puoi sempre scegliere che cosa ti capiterà. Il tuo turno inizia ora. Beh, questa non me l'aspettavo davvero. Buona fortuna. Mi piace come hai sistemato questo posto. È il tuo turno. Giochiamo. E' il tuo turno. Tiriamo i dadi. Sei davvero sfortunato. Buona fortuna. Questo dovrebbe darti un po' di tempo. È successo qualcosa di brutto. Il vestito di scuola non si arrendono mai. È il tuo momento. Questo è un bel tiro. Il tuo turno inizia ora. Il tuo turno inizia ora. Il tuo turno inizia ora. Agita i dadi e vediamo cosa è in serbo per te il destino. A volte bisogna pagare il prezzo. Il tuo turno inizia ora. Il tuo turno inizia ora. Il tuo turno inizia ora. Tiriamo i dadi. Sei a casa. Forse è ora di gestire il tuo portafoglio. Non credi? Buona fortuna. Devi pagare questo giocatore. Il tuo turno inizia ora. Il tuo turno inizia ora. Forse dovresti gestire il tuo portafoglio. Giochiamo. Qualcuno possiede già questa proprietà. È ora di pagare l'affitto. È il tuo momento. Mi piace come hai sistemato questo posto. Adoro questa parte della città. È il tuo turno. Vediamo. Vediamo se la fortuna è dalla tua parte. Questa città non è mai stata tanto bella. Agita i dadi e vediamo cosa è in serbo per te il destino. A volte bisogna pagare il prezzo. Giochiamo. a volte bisogna pagare il prezzo. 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 Grazie a tutti. Eccellente. Tiriamo i dati. Devi pagare questo giocatore. È il tuo momento. Sei a casa. Forse è ora di gestire il tuo portafoglio. Non credi? È così che si costruisce un patrimonio. Il tuo turno inizia ora. Come hai fatto? Devi pagare l'affitto. Buona fortuna. Hai la fortuna dalla tua. È successo qualcosa di brutto. Gli investitori scaltri non si arrendono mai. Sicuramente volevi usare i tuoi soldi per qualcos'altro. non si arrendono mai. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Questa città non è mai stata tanto bella. Grazie a tutti. Agita i dadi e vediamo cos'è in serbo per te il destino. È il tuo momento. È il tuo turno. Tiriamo i dadi. Questo è il momento perfetto per giocare a Monopoli. Giochiamo. Il tuo turno inizia ora. Ti sei fermato su una proprietà libera. Vuoi fare un investimento? Vuoi fare un investimento? Tiriamo i dati. Non arrenderti. La perseveranza è la chiave del successo. Buona fortuna. Puoi acquistare questa proprietà. cosa vuoi fare? giochiamo. hai denaro sufficiente per acquistare questa proprietà? vuoi fare un investimento? Questa città non è mai stata tanto bella. Quanto sei disposto a pagare? Questa città non è la chiave. pagamento circa il tempo. Niente. Tutto a Monopoli. Agita i dadi e vediamo cosa è in serbo per te il destino. Questa parte la ce l'ha. Esenne. Questa proprietà è in vendita È ora di diventare un proprietario È il tuo momento Doppio Quanto in là ti spingerai? Quanto in là ti spingerai? Quanto in là ti spingerai? E' il tuo turno. La banca cerca un investitore. Chi sarà infortunato? Questa città non è mai stata fatta. Ottimo investimento. Il tuo turno inizia ora. Qualcuno possiede già questa proprietà. E' ora di pagare l'affitto. E' il tuo momento. Le persone di successo creano la propria fortuna. Buona fortuna. Forse dovresti gestire il tuo portafoglio. Tiriamo i dati. E' la tua occasione per possedere una proprietà immobiliare. Sei pronto? E' la tua occasione per l'affitto. Grazie. Carina. Benvenuto a Monopoli. Tu si che sai come si fanno gli affari? Agita i dadi e vediamo cos'è il serbo per te il destino Questa proprietà è alla ricerca di un acquiretto Sarai tu? Giocchiamo Cosa dicono le carte? E' il tuo turno A volte bisogna pagare il prezzo E' il tuo momento Puoi acquistare questa proprietà Cosa vuoi fare? Cosa vuoi fare? Abbiamo un vincitore Agita i dadi e vediamo cos'è il serbo per te il destino Non puoi sempre scegliere che cosa ti capiterà Il tuo turno inizia ora Eccellente Buona fortuna E' ora di scoprire se sei fortunato o no Tiriamo i dadi Tiriamo i dadi Il tuo turno inizia ora Il tuo turno inizia ora A pensare alla prossima mossa Non fermarti Mi piace come hai sistemato questo posto E' la tua occasione per possedere una proprietà immobiliare Sei pronto? È il tuo turno È il tuo turno Devi pagare l'affitto Devi pagare l'affitto Buona fortuna Devi pagare l'affitto Devi pagare questo giocatore È il tuo momento Questo è un posto sicuro Buona fortuna Buona fortuna E' successo qualcosa di brutto Gli investitori scaltri non si arrendono mai Qui non potrà accaderti nulla di male La banca cerca un investitore Chi sarà il fortunato? Questa città non è mai stata Ottimo investimento Ottimo investimento Tiriamo i dati Sicuramente Sicuramente volevi usare i tuoi soldi per qualcos'altro Il tuo turno inizia ora Il tuo turno inizia ora È il tuo turno È successo qualcosa di brutto Gli investitori scaltri non si arrendono mai Gli investitori scaltri non si arrendono mai Buona fortuna Buona fortuna Buona fortuna Questo sì che è uno spettacolo Questa proprietà Questa proprietà è in vendita È ora di diventare un proprietario Il tuo turno inizia ora Non arrenderti Non arrenderti La perseveranza è la chiave del successo Giochiamo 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 Incredibile Giochiamo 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 E' il tuo momento Questa città Non è mai stata tanto bella Vediamo se la fortuna è dalla tua parte Giochiamo Tiriamo i dati Facciamo una pausa È il tuo momento Hai denaro sufficiente per acquistare questa proprietà? Vuoi fare un investimento? Cosa vuoi scambiare? Il commercio è l'anima degli affari Questa città non è mai stata tanto bella Giocchiamo Non puoi sempre scegliere che cosa ti capiterà È il tuo turno Adoro quando i soldi mi vengono incontro La città non è mai stata tanto bella Buona fortuna Ti interessa acquistare questa proprietà? Questa città non è mai stata tanto bella Questa parte che è una città Questa parte che è una città non è mai stata tanto bella Le stazioni ferroviarie sono il cuore della città Questa città non è il tuo turno inizia ora Devi pagare questo giocatore Le persone di successo creano la propria fortuna È il tuo turno inizia ora Questa città non è mai stata tanto bella Ti sei fermato su una proprietà libera Vuoi fare un investimento? E' un'altra città non è mai stata tanto bella Ma non è mai stata tanto bella E' un'altra città non è mai stata tanto bella Ottimo investimento! Buona fortuna! Ti interessa acquistare questa proprietà? Tu sì che sai come si fanno gli affari? Agita i dadi e vediamo cos'è in serbo per te il destino Casa dolce casa, che ne dici di apportare qualche miglioramento? Tiriamo i dadi Sta per succedere qualcosa di bello Me lo sento È il tuo turno È la tua occasione per possedere una proprietà immobiliare Sei pronto? Buona fortuna! Non esiste un treno su cui non salirei Oh Abbiamo un vincitore! Qual è la tua offerta? Cosa vuoi scambiare? Benvenuto a Monopoli! Hai fatto un ottimo affare! Questa città è il tuo momento! Come hai fatto? Almeno non darai i tuoi soldi agli avversari! Giochiamo! Queste sì che sono pessime notizie! Alla prossima! Grazie a tutti